Dove sono Elmer, Herman, Bert, Tom, Charlie? L'abulico, l'atletico, il buffone, l'ubriacone, il rissoso? Tutti, tutti dormono sulla collina. Uno trapassò in una febbre, uno fu arso in miniera, uno fu ucciso in rissa, uno morì in prigione, uno cadde da un ponte lavorando per i suoi cari. Tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono Ella, Kate, Meg, Edith e Lizzie? La tenera, la semplice, la vociona, l'orgogliosa, la felice? Tutte, tutte dormono sulla collina. Una morì di un parto illecito, una di amore contrastato, una sotto le mani di un bruto in un bordello, una di orgoglio spezzato mentre anelava al suo ideale, una inseguendo la vita. Lontano, in Londra e Parigi, ma fu riportata nel piccolo spazio con Ella, con Kate, con Meg. Tutte, tutte dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono zio Isaac e la zia Emily e il vecchio Tawny Kincaid e Sevin Houghton e il maggiore Walker, che aveva conosciuto uomini venerabili della rivoluzione? Tutti, tutti dormono sulla collina. Li riportarono, figlioli morti dalla guerra e figlie infrante dalla vita, i loro bimbi orfani, piangenti, tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Dov'è quel vecchio suonatore Jones, che giocò con la vita per tutti i 90 anni, fronteggiando il nevischio a petto nudo, bevendo, facendo chiasso, non pensando né a moglie, né a parenti, né al denaro, né all'amore, né al cielo? Eccolo, ciancia delle fritture di tanti anni fa, delle corse di tanti anni fa nel boschetto di Clary, di ciò che Abe Lincoln disse una volta a Springfield. La collina, The Hill, è la prima poesia della raccolta di Masters e anche il primo brano del disco di De André, un brano nel quale troviamo il nesso, il filo conduttore che seguirà l'intera pubblicazione. Ci troviamo di fronte a uno sguardo d'insieme sulle tante storie del villaggio, ma in un'ottica alla quale non siamo abituati. De André prende per mano l'ascoltatore e lo conduce nel territorio inesplorato del post-mortem. Il punto di vista che si analizza non è più dell'uomo che si interroga sull'aldilà, bensì di chi non c'è più che riflette sulla vita, dando peso e misura reali alle preoccupazioni e ai dubbi che ognuno di noi affronta nel quotidiano. Dove sono Elmer, Herman, Bert, Tom e Charlie? Ma ancora, dove sono Ella, Kate, Meg, Lizzie e Edith? E poi la presa di coscienza. Quell'uguaglianza che alcuni tentano di allontanare e altri di raggiungere sulla terra ci mostra queste anime tutte sulla collina. Non è stato risparmiato nemmeno Jones, il suonatore che con la vita avrebbe ancora giocato. L'adattamento del testo è piuttosto fedele alla poesia. Si mantiene sostanzialmente la stessa struttura e quasi tutti i nomi scelti da Masters. E anche i versi che danno il titolo all'album, per l'appunto, non al denaro, non all'amore né al cielo, sono ispirati all'originale. Nicola Piovani si esprime in merito alla preparazione della musica per questo brano. In sala d'incisione registrammo 3 melodie differenti, ognuna delle quali aveva una musica completamente diversa dalle altre due. L'ultima versione, quella che si ascolta nel disco, è un compromesso fra le 3 diverse strutture musicali.